Bora forte sulla costa e neve in montagna. Sarà un Natale all'insegna del freddo in Friuli Venezia Giulia dopo un periodo che sembrava sostanzialmente un autunno bis. È l'effetto di quello che è stato definito dai meteorologi il ciclone invernale. Per gli amanti dello sci e dell'atmosfera montana ci sarà finalmente soddisfazione. A Trieste invece prepararsi per un paio di giornate di raffiche vecchio stile. Il cambiamento più sostanzioso arriva poi nella notte con l'ingresso della Bora che diventerà via via più forte. Domani, giornata di vigilia, avremo Bora molto forte a Trieste, quindi raffiche attese intorno ai 120 km orari, quindi un episodio di Bora abbastanza marcato e con anche un calo delle temperature perché arriva nei bassi strati aria più fredda dall'est Europa. Insieme a questo qualche pioggia, ma non sarà l'elemento significativo, certo che collabora la pioggia è sempre molto fastidiosa, piogge però in genere deboli o moderate e arriva la neve finalmente, questa è sempre ben attesa in montagna, dovrebbe arrivare un po' su tutte le località montane ma in gran parte dell'arco alpino orientale, quindi è attesa questa nevicata non molto diciamo consistente, insomma tra i 5 e i 10 centimetri, se saremo fortunati anche qualcosetta in più, questo dipenderà proprio dall'evoluzione della depressione. Neve che a partire dai 700 metri di quota, 700-800 metri mediamente, arriverà un po' dappertutto. Quanto invece al seguito, l'Osservatorio Meteo regionale dell'ARPA propone buone notizie per Santo Stefano e le giornate successive. Il giorno di Natale probabilmente al mattino ancora qualche precipitazione residua in montagna, ancora qualche debole nevicata, tenderà però a migliorare, quindi anche questo è un elemento decisamente positivo perché dopo la neve arriverà il sole, quindi già in giornata di Natale delle schiarite, a Trieste ancora a Bora sui 100, 110 alla mattina, 110 km orari e tenderà a calare, ma resta Bora forte anche il giorno di Natale. Santo Stefano va meglio, quindi un cielo direi poco nuvoloso, torna il sole e la prospettiva è di avere belle giornate a partire da Santo Stefano, probabilmente fino alla fine dell'anno, giornate decisamente stabili, con cielo in prevalenza sereno, insomma bel tempo soleggiato, un po' freddo al mattino, scendiamo un po' e diciamo che ci riavviciniamo alle medie del periodo, quindi andremo un po' sotto zero